Il Zio Ciro La sorella per scontare gli arresti domiciliari Carmela No, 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 no Ricordati che non mi chiamo Carmela Perché ci hai detto che era morto? Fortuna, non insistere Ora è risorto Signore, fa che tutto questo sia solo un brutto sogno Tras, tras, perché? Entra Non ti preoccupare E siamo una famiglia Ci volentiamo a te, no? Ti prego, dammi un segno La miglior difesa è l'attacco Vuoi che lo sparo io? No, no, no Gli acquisto uscino non lo sanno Non lo conosco Butto tutto, butto La pastiera no La pastiera sì Non ho mai visto, signor Ciudice Forza Non devi dire a nessuno chi sei e da dove vieni Se ti chiedono, dici che sei il nostro maggiordomo È napoletano? Rumeno Servo prima la bagascia Eh? Chi? In rumeno Polenta Baga Scia Ma mi ha sputato Non mi sembra Ti rispondisco in prigione Mamma, ti prego È l'unico gioco che abbiamo Sei in terrore No Non vuoi capire, sì o no, che quello è in bossa E gridano sempre E pur se finisò strena Ma è meglio carcere Ragazzi, a tavola Ha fatto l'infame E noi abbiamo chiuso Avok